non possiamo fare la previsione perché non c'è naturalmente, però vogliamo mostrare questi prodotti bellissimi locali di una signora di Schitella che non può parlare, io l'ho invitata, però lavora con un telaio a mano antichissimo. Del premio Schitella Pietro Giano 2017, Daniel Kundari. Daniel Kundari di Rogliano, nato nell'83, scrive in dialetto calabrese, italiano e spagnolo. Ha studiato lettere moderne e relazioni internazionali a Siena e in Spagna. È autore di Cacagliusi, Barbuzienti, Il dolore dell'acqua, Geografia feroz, Poesie contro me stesso, Nell'incendio e oltre. Narratore, traduttore, performer, plurilingue, apprezzato in Italia e all'estero. Ha vissuto a lungo per le strade del mondo, tra Granada, Shanghai e la Germania, maturando ovunque ricche esperienze culturali in una dimensione translingue che lo ha portato a comporre versi, oltre che nel dialetto della sua terra d'origine, anche in lingua italiana e in spagnolo, affiancando alla scrittura anche le traduzioni dall'italiano allo spagnolo di tutte le poesie di Gesualdo Bufalino e in dialetto calabrese di molti poeti, tra cui Cavafis, Alberti e Mandista. Precursore del repentismo cutise e indifferente alle mode del momento, nel 2011 il suo Geografia feroz è stato inserito nella collezione Genil de Literatura di Granada. Collabora abitualmente con musicisti e artisti plastici, ha scritto un romanzo nel 2013, Istruzioni su come distruggere il vento. Pericle d'oro per il suo incessante impegno poetico, ha conseguito di recente il Lerici Ipea del 2017. Ora sentiamo dalla sua stessa voce delle performance interessanti delle sue poesie. Prego. Grazie per le splendide parole e l'accoglienza al comune di Schitella. Non mi dilungherò perché parleranno per me i testi in dialetto. Onorato di essere qui tra di voi insieme a questa prestigiosa giuria e condividere questi momenti con due poeti, come abbiamo visto poc'anzi, Daniele Caggianesi da Milano e Francesco Indrigo. Il premio Schitella ha dato anche l'opportunità ai miei testi di essere inseriti in un libro, Gilla Orba, l'anguilla cieca, per le edizioni Cofine. Perché Gilla Orba, l'anguilla cieca? Come la poesia, l'anguilla cieca nasce sul fondo del mare per poi sguazzare tra laghi o paludi verso il cuore più remoto dei fiumi. Un bel giorno, all'improvviso, riparte per gli abissi marini e dopo aver attraversato migliaia di chilometri si riproduce in segreto. Torna indietro, piena di vita, per andare a morire. E questo è il senso della mia lingua, il dialetto di Cuti, un piccolo rione di 500 anime del paese di Rogliano, il cuore della Presila cosentina. Dopo la lettura dei tre brevi componimenti presenti nell'ultima edizione dell'ultimo numero di Periferie, reciterò un po' del mio repentismo cutise. Praia, spiaggia. Proprio adesso mi cerchi lungo il mare, dove tutto è profondo e trasparente. Spumoso, incline alla battaglia, ma sonoro e muto e marginale. Proprio adesso che tutto è consumato e non prima, quando il cuore era diverso, quando il tempo era ancora la tua pelle.
quando ancora somigliavi alla parola mai. Troppi moni, mi veni circhi d'ingiumare, a dove tutto è funno e chiaro chiaro, scumato, pronto alla ruina, ma a bue e citto e alla finata. Proprio moni ca tutto è spregiato, e prima noni, quando un cuore era nato, quando un tempo ancora era il cuore tuo, quando ancora eri pittata alla parola zia mai. Guardi, flash, scomparendo ogni giorno mi affosso e risalgo, sempre più in su e penetro nella sera con le mani colme di mare, radendo i muri mi trascino senza desiderio nel ribrezzo, il petto fiorito, mentre il deserto sboccia, tu sei una spiaggia divorata o l'albero che non conosco, questo o quel vento eterno, pelle su pelle, cicatrice, e il tempo buono o la bufera di una ragnatela che indurisce e chiodo e martello o carne aperta. Murenno, ogni giorno mi sciollo e risaglio, capa dirtu, e già su d'intra sera con le mani chine e mare, un muro muro, mi rago senza pititto, ne scarmino un petto iuruto, già mente un deserto gnermita tuni, sinna braia collata o a cerza un saggio. Chisto o chillo vento de sempre, corio sopra corio, signa, e lo tempo e la bufera di noi cantosta, e chiodo, e martello, e carne viva. Nel tuo sorriso ho visto spegnersi 100 bambini pazzi. Pazzo per pazzo, questa parte di cielo è mio. Lo so, la follia è fare a pugni con la morte. Geri, se dove hai visto crepare 100 quadrarelli ciotti, ciotto per ciotto, su sto segeo e lumeo. Usaccio a giudia e pigliare a pugni alla morte. Repentismo cutise. Il repentismo è una scienza spettacolo che ho studiato per diverso tempo a Granada e Spagna insieme ai gitani del quartiere di Sacromonte. Deriva da un'espressione castigliana, de repente, all'improvviso. Io non ho fatto altro che ritornare dopo tanti anni spesi, bene o male, all'estero, il mio dialetto, la mia lingua ancestrale. A proposito di alcune pietre, leggerò perché mi era stato chiesto di leggere due testi, però dato il viaggio e la circostanza sarà un po' più lungo. E mi ricollego a Vincenzo Luciani con le nostre pietre. Ah, pietre decuti, pietre vecchie, pietre scrucciate, pietre carrizzani i carmi, pietre antiche, pietre spugnate, pietre nuove, pietre catturano, pietre cafetano, pietre cazumbano, pietre canzillano, pietre cagliurisciano, pietre caferisciano, pietre cadoano, pietre caridano, pietre imbuse, pietre sic,
che pietre toste, pietre iettate, pietre ricotte, pietre perdute, pietre mescu, pietre mescu, pietre voscu, pietre vasate, vaviate, collate, sciollate, cungiute, sardate, voate, cadute, saiute, leiute, parrate, pietre puntate. Pietre scordate, pietre arricordate, pietre spicate, pietre appicate, pietre indostate, pietre ammollate, pietre sdilarbate, pietre cusute, pietre sciate, pietre sanate, pietre rascate, felliate, candate, accitate, pietre usciate, pietre morte. Pietre stagionate, pietre vive, pietre de pietre che vanno in gollo a pietre. Torne in nuovo pietre, pietre de vie, de pietre che portano alla casa. L'Anguilla cieca, con una bellissima nota della giuria, una giuria prestigiosa, insieme a Francesco, a Daniele e a tutti gli altri finalisti, sappiamo cosa voglia dire, no? Essere qui tra di loro, perché nel dialetto il primo Schitella è un'istituzione. Gilla Orba, Anguilla cieca. Posso farlo lì senza il corpo? È un po' angusto, eh. E torna e campi, e torna e te alzi, e torna e parti, e torna e te rigogli, e torna e fui, capuziello, zumberno, nirmiterno, de una bella annerta, e pizzo a pizzo, a rasa rasa, gano gano, un muro muro, alla muciona, all'usce uno, a nocchie sue. Già pappici e bambergia, già spruci e timbuni, già zirbe e balloni, alla mersa e alla diritta, femmine, uomini, quadrarelli, cani, galline, gatti, auto e bascio, piatto e ingamato, bigiomo curto, calamengollo esperto, bello, sbrinto, gnimato, abbutto, zustoso, spreato, becco, tescerre, commetti, vedi che sempre un storto, questo, questo, pieno, pieno, ueto, ueto. Brescia, brescia, da faccina, finescia, basina, porta, serve, maschi, maschietti, gli ovi ferri, abbracciami di zumbi, di vita, reggenti, gli eri scini, gli occhi a britta, lazzi a nudi, gammasuni, rapi, pingi, perdi, testi, rubi, mini, abbusci, ghietti, ricogli, un moglie, amanti, stipi, ricavi, barri, senda, scini, ridi, piangi, e poi, e torna, e cadi, e torna, e te alzi, e torna, e parti, e torna, e te ricogli, e torna, e fui, troppi sonni, troppi sciosci, troppi chiovi, troppi troni, troppi uambi, troppi troppo, sì, sì, mamoni, ietta sangue e a balla, caschitedda a notte longa e pure sera, ietta sangue e a balla, caschitedda a notte longa e pure sera. A 13 anni ero già morto un paio di volte. Un mafio giù de pensare, ma signor nomino, sì signor nomino, ma signor puro, chi lo iume de quagiarello e mangio pece, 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 scannu anima e cuore, scavo giù funno, all'intra, già su, a cui nessuno può arrivare, ma io, zutta, ingarcarato, spingio tu. Tu avessi da ridere, chi tegno già stentine, cosa risiede nelle viscere, chi si rivolta giù stomaco, cosa ribolle nel ventre, e nu pursune, nu pursune.
sussune, una biscia de parole, puro, pura uge, e una mattina fresca, a crudi, io potessi essere, puro, a uge, una mattina fresca, a crudi, io potessi essere, puro, quante volte io voglio essere sta murra de parole. Ma voi, non nascunate la vita, quante volte voglio cangiare un mondo con una parola. Ma l'occhi dove? Ma le mani dove? Ma le cosce dove? Grazie. Gina Orba, anguilla cieca, Daniel Kundari offre una campionatura compatta e coerente del proprio fare, qui nella lingua del suo borgo calabrese, Rogliano. A rendere notevole la sua scrittura è la potenza dell'essenzialità e della visione. Non una parola di troppo, ma ogni parola viene scoccata per colpire con esattezza l'immaginario evocato e la miriade delle risposte evocabili da chi legge. È il caso di dire le parole come pietre. L'immaginario, poi, coniuga elementi naturalistici a soluzioni e pensieri del tutto inconsueti, attraverso cui forgiare una personalissima, autoriale e già autorevole visione del mondo. Si tratta di una poesia di tumulti incontrollabili e di passioni incessanti, di grandi combattimenti su di un discrimine tutto umano e tutto interiore, tra vita e morte, tra inizio e fine, tra epifanie e preterizioni. La sua parola, arcaica e non di meno contemporanea, sgorga come un fiume in piena, chiede futuro e udienza, invocando a gran voce esigenza di realtà e di verità, così come il fiume che bagna la sua terra. Il saluto vomita l'anima nel Tirreno. Saluto vomica l'anima tro Tirreno. Daniel Kundari si conferma lo straordinario poeta latinoamericano presente in Italia. Sempre sopra le righe, sempre attento al realismo e all'analogismo della surrealtà, mai esibita e sempre fisicamente percepita. Tutto è profondo e tutto profondo e trasparente, spumoso, incline alla battaglia, ma sonoro e muto e marginale. Tutto è fondo e chiaro chiaro, scumato, pronto alla ruina, ma acque e cittu e alla finata. Allora, il premio per il vincitore consiste in 100 copie del libro edito da Cofine, dalla Coppa della Presidenza del Consiglio della Regione Puglia, e una creazione originale e unica di tessuti con telaio a mano di Maria Voto, libri della casa editrice Cofine e prodotti di By Cosimillo, di Russo Narita e Russo Nazario, oltre all'ospitalità per 2 giorni di cui ha goduto Pia Schitella. E adesso premierà il professor Teodonio, il professor Massara e la piccola Maria. Questa è la posizione. Una e due. E grazie.